Addolorata in pianto la madre, sta presso la croce da cui pende il figlio. Immersa in angoscia mortale, geme nell'intimo del cuore trafitto da Sara. Quanto grande è il dolore della benedetta fra le donne, madre dell'universo. Piange la madre pietosa, contemplando le piaghe del divino suo figlio. Chi può trattenersi dal pianto davanti alla madre di Cristo in tanto tormento? Per i peccati del popolo suo, ella vede Gesù nei mormenti del duro supplizio. Per noi ella vede morire il dolce suo figlio, solo nell'ultima ora. O Madre sorgente di amore, fa che io viva il tuo martirio, fa che io pianga le tue lacrime, fa che arda il mio cuore nell'amare in Cristo Dio per essergli gradito. Ti prego, Madre Santa, siano impresse nel mio cuore le piaghe del tuo figlio. Uniscimi al tuo dolore per il figlio tuo divino che per me ha voluto patire. Con te lascia che io pianga il tuo soffisso finché avrò vita. Restarti sempre vicino, piangendo sotto la croce, questo desidero. O Vergine Santa tra le vergini, non esingere la mia preghiera e accogli il mio pianto di figlio. Fammi portare la morte di Cristo, partecipare ai suoi patimenti, adorare le sue piaghe sante. Ferisci il mio cuore con le sue ferite, stringimi alla sua croce, inebriami del suo sangue. Nel suo ritorno glorioso, rimani, o Madre, al mio fianco, salvami dall'eterno abbandono. O Cristo, nell'ora del mio passaggio, fa che per mano tua Madre io giunga alla vita gloriosa. Quando la morte dissolve il mio corpo, apri, Signore, le porte del cielo. Preghiera per la deposizione di Gesù dalla croce. Mio caro e buon Gesù, eccomi prostrato ai piedi della croce, il tuo trono, per contemplare il tuo corpo martoriato. Sono smarrito, affranto, prostrato. Eccomi a piangere i miei peccati, sono già chiesi a condannarti a tale supplizio. Eccomi, Gesù, sono qui consapevole dei miei tradimenti, delle mie cadute, ma ti voglio bene e desidero amarti come tu vuoi essere amato. Eccomi, Gesù, desidero anch'io rendermi utile come Giuseppe d'Arimatea e Nicodemo a toglierti i ferri della morte, a liberarti da quella corona intrisa di sangue, a lavare le tue ferite e a coprire il tuo corpo martoriato. Eccomi, Gesù, sono qui perché anch'io, come Giovanni e Maria Maddalena, desidero abbracciare, consolare Maria, tua madre e madre mia, perché dalla croce l'hai donata all'umanità. Eccomi, o mio Gesù, inizio a toglierti la corona di spine con la quale i tuoi aguzzini, senza volerlo, ti hanno proclamato il re dei re, il vero, il grande, l'eterno re dell'universo. Quanto dolore per quelle spine sul tuo capo hai dovuto sopportare,
quanto sangue si è unito alle tue lacrime, rigando il tuo volto sfigurato dal dolore e dall'amarezza. Perdonami, Gesù, se ancora con ogni peccato arricchisco di spirito sempre più, e amarti sempre più. Eccomi, Gesù, ora ti tolgo il chiodo della mano destra, mano che nel corpo della tua vita ha lavorato, curato, guarito, mano che ha benedetto le genti, ha fatto miracoli, ha asciugato lacrime, ha guidato, ha accompagnato. Aiutami, Gesù, a continuare la tua opera salvifica, testimoniando nel mondo, nella quotidianità, la mia fede, con autentico fervore. Eccomi, Gesù, ora ti tolgo il chiodo della mano sinistra, mano che ha sorretto i deboli, ha accarezzato i bambini, dominato gli elementi naturali, sferzato i prepotenti, accolto i peccatori. Aiutami, Gesù, ad essere compagno e sostegno di chi è solo, di chi soffre, di chi è afflitto, di chi è abbandonato, di chi è forestiero, di chi è carcerato, di chi è nudo, malato, denutrito. Eccomi, Gesù, ora ti tolgo il chiodo di piedi che hanno camminato per le strade della terra, dei tuoi villaggi e città, piedi che hanno dominato le acque del lago, piedi sempre in movimento, capaci di superare ogni limite, piedi lavati dalle lacrime, asciugati dai capelli, profumati dal prezioso unguento della peccatrice che aveva scoperto il tuo amore. Aiutami, Gesù, a camminare nel mondo come messaggero di pace, di unità, di fede, di speranza e di carità. Amen. Amen. Siamo ai piedi della croce, chiusa in un dolore atroce, dolce Madre di Gesù, il tuo cuore desolato fu in quell'ora che ha passato dallo strazio più crudele. Quanto triste andò, ti sentivi, oh Madre Santa, del Divino Salvatore. Con che spasimo piangevi, mentre trepida vedevi il tuo figlio nel dolore. Se ti fossi stato anch'io con te, dopo averti contemplata, col tuo figlio addolorata, quanta pena sento in cuore. Nelle piaghe di Gesù, e vedesti il tuo figliolo, così afflitto e così solo, dare l'ultimo respiro. Dolce Madre dell'amore, fa che il grande tuo dolore per tuo figlio benedetto mi commuove.